I Partita rapida questa eh? Sto pattissima stava a mezzo a Cristofa Veramente la devono aver visto così tanta gente Mamma eh Vabbè gli sto pò pattissima non scendo più A Roma siamo bacchissimi, siamo bacchissimi Questa magari è un bordo Ah che bocchino quella puttane mamma da pedo Da un po' bomba che sta basso dai Vabbè vabbè Non si sa da niente ma arrivo Non si sa da niente non ci metterà non ci metterà c'è la fugga Oh f**k! Fai otto fai! No no no, le freni ha killandò! Tengo nelle vite, aspetta giù raffanello! Oh, ah boh, è morto! Che che le dà acceso a me? Bastardo figlio! Un po' gozo, un po' gozo di questa. Sei buon materiale, mi sembra una ronna bella! Stai qui un metallo e un mattone. C'è un metallo e un mattone. C'è un metallo e un mattone. C'è un metallo e un mattone. Maschetevi cins! Fatti tanto! E' finita, appena finita! Nooo! E' finita! Un secondo, solo un secondo! Un perdita! Un dove va alla lì? Non ti ho visto il nanos? Oddio ma scappate per dietro! piccola particolare avevo 30 di vita è stato un piccino di cazzi